è morto il famoso attore bo hopkins aveva 80 anni era stato il cattivo nei film di un'epoca irripetibile il mucchio selvaggio american graffiti gateway fuga di mezzanotte hopkins è morto il 28 maggio ricoverato in un ospedale di los angeles ne ha dato annuncio della scomparsa la sua seconda moglie sean eleanor green l'attore era ricoverato dallo scorso 9 maggio in seguito a un attacco di cuore